Buongiorno e benvenuti ad Aquileia. Ci troviamo nella splendida cittadina romana in occasione della 19ª Marcia Internazionale per la Vita, nonché primo meeting regionale FIASP, marcia longa organizzata dall'ADO di Aquileia, Associazione Donatori Organi. Alle mie spalle la splendida basilica patriarcale del 1031, edificata dal patriarca Popone. La nostra marcia si snoderà lungo le vie cittadine e proseguirà in aperta campagna, ma i nostri marciatori potranno percorrere 3 tipi di percorsi, 6, 12 e 21 km, e percorreranno anche un tratto dell'antico porto fluviale romano, così potranno scoprire le meraviglie della nostra cittadina antica. Bentornati ad Aquileia, ringrazio Silvia che prima mi ha preceduto. Ora ci troviamo sempre davanti alla basilica, dall'altra parte. Quello di cui vi volevo parlare erano il splendido campanile e la lupa capitolina. Il campanile è stato edificato in contemporanea con la basilica dal patriarca Popone. Si tratta di una torre quadrata ed è stato edificato utilizzando per la maggior parte le pietre provenienti dal vecchio anfiteatro romano. È stato edificato in più volte in quanto la parte ottagonale e la cuspide che lo sovrastano sono state poste in un secondo momento. Importante è anche la lupa capitolina, simbolo di Roma, che è arrivata ad Aquileia nel 1919 per dono del Comune di Roma, in occasione dei 2100 anni della fondazione della città. È importante perché in quel periodo era appena finita la Prima Guerra Mondiale e Aquileia era terra redenta, era appena diventata italiana e la lupa simboleggiava tutta la sua italianità e la sua romanità. Siamo qui in compagnia della Protezione Civile di Aquileia, chiediamo un'opinione sull'andamento della marcia. Intanto siamo con la signora Laura. Come siamo? Com'è l'opinione di questo percorso? Ci dica l'andamento? Ma i marciatori mi sembrano contenti e mi sembrano anche numerosissimi e perciò penso che problemi io non ne ho sentiti e problemi non ci siano. Tutto regolare, insomma, procede. Perfetto, grazie infinite. Una sosta doverosa ad uno dei 3 numerosi ristori presenti lungo i vari percorsi che si snodano nella marcia longa città di Aquileia. Siamo qui in compagnia della signora Susanna. Benissimo, e chiediamo solo un'opinione su come si è trovata ad Aquileia.
Molto bene, un bellissimo percorso, adesso siamo al primo ristoro qua e adesso proseguiamo per i 12. Avete deciso comunque di fare 12 km, bravissimi, complimenti, grazie. La bimba invece si chiama? Viola. E tu? Erika. Viola ed Erika, quanti chilometri avete fatto? 4. Tutte e due 4? Sì. Benissimo, bravissime, adesso al ristoro, giustamente, merenda. Le maestose colonne che vedete alle nostre spalle sono frutto di una ricostruzione degli anni 30 del Novecento. Queste colonne, come vedete, seguivano tutto il perimetro dell'antico foro ed erano sormontate da architravi decorati. La piazza era il luogo più importante della città perché qui vi si svolgevano gli affari più importanti e dietro le colonne trovavano il posto le antiche taberne, gli antichi negozi e le antiche botteghe. E c'è da dire ancora che il foro romano antico era attraversato dal Cardo Massimo, strada ovviamente direzione nord-sud, e questo cardo partiva da Aquileia e raggiungeva fino alle regioni del Norico. Attualmente corrisponde alla strada Giulia Augusta. Questo monumento ricorda l'iscrizione nel 1998 di tutta la città di Aquileia alla lista del patrimonio mondiale dell'UNESCO, in quanto Aquileia è stata considerata una tra le più importanti e ricche città dell'antico impero romano. Alla mia sinistra potete notare l'arco d'ingresso della cosiddetta Via Sacra, che non è altro che una bellissima passeggiata fiancheggiata da cipressi che riprende tutto l'antico porto fluviale romano di Aquileia. Quest'anno i nostri marciatori hanno avuto la possibilità di attraversare l'arco e di correre attraverso tutta la Via Sacra. Deliver me.
mettiamo nello scaffale dei ricordi anche questa 19ª marcia internazionale di Aquileia, primo meeting regionale FIAPS. La giornata si è svolta nel migliore dei modi con oltre 1600 partecipanti, i quali con estrema soddisfazione sono arrivati al traguardo dove hanno trovato una grandissima accoglienza. E quindi vi diamo l'appuntamento al prossimo anno e un ringraziamento agli organizzatori che sono riusciti a regalarci una giornata così bella e intensa. Vi do appuntamento a lunedì 6 aprile, giorno di Pasquetta, in occasione della 17ª Cormorana. Ci sono 3 percorsi, 7, 13, 21 km. La partenza sarà possibile dalle ore 8 alle ore 10, per cui vi aspettiamo tutti per festeggiare questa stupenda giornata in compagnia.